Fu veramente un gesto la disciplina e poi con uno slancio vitale che ancora si fa sentire. No, sono venuto anche l'anno scorso, bravo. E anche 2 anni fa. Bravo. Quest'anno siamo come primo giorno più di tutti gli altri anni, mi pare, e un bel gruppo di amici, ci sono ancora i lupi che oramai considerano questo sentiero come anche il loro sentiero, quindi siamo in molti, in buona compagnia, e Francesco ci accompagna in questo itinerario a cercare la riconciliazione con se stessi. Quest'anno le condizioni climatiche non ci hanno agevolato, ma nonostante questo la partecipazione di tutti è stata sempre molto calorosa, tra virgolette. Ci sono anche tanti bambini accompagnati dai loro genitori, da alcuni maestri, e quindi il tragitto è stato abbastanza difficoltoso, però tutto sommato alla fine siamo arrivati qui a Pieve San Nicolò per la sosta del pranzo. Poi ce le date quelle riprese? È il terzo anno che ci accompagnano nel percorso l'Associazione degli Affidatari Allevatori del Lupo Italiano, e devo dire che si è creato anche con loro un rapporto di collaborazione molto buono, e per Gubbio sicuramente questo ha un valore, no? Cerchiamo di promuovere il turismo, e quindi questo è sicuramente un elemento che caratterizza la città di Gubbio. In questi ultimi anni i pellegrini lungo il sentiero sono stati in costante aumento, quindi pensiamo sia uno strumento da valorizzare sempre più e un veicolo di promozione per la nostra città da utilizzare sempre più e sempre meglio. Credo che quest'anno sia un crescendo, nonostante il tempo
sia stato un po' poco clemente, per essere sinceri, ma sono aumentate le presenze, sono aumentate non solo le presenze così simboliche come una volta, ma anche la partecipazione, una partecipazione abbastanza importante che serve alla manifestazione, che una manifestazione che serve a Gubbio oltre che a Valfabbrica e ad Assisi. È una cosa, un pellegrinaggio che ricorda un qualcosa di importante, non diciamo, facciamo paragoni, però questo pellegrinaggio ogni anno diventa più interessante e partecipato.